5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 2, in sinistra 2, che diventa 3 al cancello, più di centro, 50, con muro destra 2, 100, alla casa tornante sinistro, per al cancello tornante destro, ok, destra 5 a lunga, per, attenzione, inversione sinistra, inversione sinistra, 70, inversione destra, per, destra 2, e subito sinistra 2, 30, inversione sinistra, 30, inversione destra, leva, 50, destra 4, in sinistra 2, destra 4, in sinistra 2, per, inversione destra, leva, e sinistra 5, ai cartelli sinistra 5 in due tempi, 1, e 2, 50, destra 5, 150, chicane, attenzione, ingresso sinistro, chicane, attenzione, ingresso sinistro, bravo, 30, destra 3, in sinistra 3, in destra 4, 20, sinistra 4, in destra 4 meno, e a fine rail, sinistra 3, costretto via, per, sinistra 5, è qua, 100, ai cartelli, ai cartelli, piega sinistra, 50, a rail, destra 2, 50, attenzione, chicane, ingresso a sinistra, 30, a rail, destra 3, per, destra 3, per, piega sinistra, 70, sinistra 5, sinistra in sinistra 4, in sinistra 4, che chiude 3, 50, alla pianta, piega destra, in sinistra 3, lunga, 20, destra 4, in sinistra 4, in sinistra 3, in due tempi, 1, e 2, e a rail, destra 2, in sinistra 3, e a sinistra 4, per, destra 3, al rosso, per, sinistra 3, costretto via, 50, ai cartelli, destra 5, 50, attenzione, destra 2, sul punto, 50, e sinistra 5, attenzione, 50, alla roccia, sinistra 5, in, destra 4, per, sinistra 4, e piri, e destra 5, in, sinistra 5, lunga, lunga, 1, e 2, in destra 4, e a segnali, destra 2, sinistra 4, e a segnali, destra 2, sinistra 4, in due tempi, 1, e 2, per, ingresso, in destra 3, attenzione, inversione, sinistra, sporca, e destra 2, e ai cartelli, sinistra 5, per, destra 5, e attenzione, scicami, ingresso, sinistra, 20, all'uno, destra 2, 30, piega sinistra, in, destra 3, al cancello, per, al palo, sinistra 4, alla sfera, sinistra 4, 20, piega sinistra, in, destra 3, in, piega sinistra, in, destra 3, al palo, strano, per, piega sinistra, che diventa, sinistra 2, piega sinistra, che diventa, sinistra 2, destra 4, vai, per, sinistra 4, per, piega destra, rail, per, destra 4, al palo, piango, attenzione, piega sinistra, che diventa, sinistra 2, stretta, 20, alla ringhiera, destra 2, chiude, 100, alla gabbina, piega sinistra, per, al palo, sinistra 3, lunga, e al muro, destra 3, tonda, gira, e sinistra 5, i due tempi, 1, e 2, 100, e sinistra 4, lunga, i piri, sinistra 4, lunga, ok, ai pali, destra 4, in, destra 3, destra 3, qua giù, ok, sinistra 4, qua vuoi dare un po', per, piega sinistra, in, sinistra 5, in, due tempi, 1, e 2, e destra 4, sporca, per, sinistra, sinistra 3, alla ringhiera, destra 5, 20, pieni sinistra, per, incrocio, in, destra 2, sporco, per, attenzione, sinistra, sinistra, sinistra 2, sporca, per, incrocio, in, destra 2,